Musica Ciao a tutti ragazzi, qui è Name of Pro E oggi siamo in Facciamo finta che sia L'inizio dei primi vlog Cioè, questo qui sarà il primo vlog E oggi andremo a fare Un'esibizione Ora sono ancora a casa, lo sono già preparato E tutti i miei parenti Non vengono Vengono solo Mio padre, mia madre Mia nipote, quella piccola dell'altra volta Che dice, zio, zio, zio Ok, basta E mi stavo giusto preparando Questa qui, come vedete, è la mia maglietta Vi ricordo di raggiungere 5 like per un prossimo vlog O un prossimo video E Un saluto No, ok Che cazzo posso dire? Vabbè Cappellino bellissimo Sempre di questa azienda Fans Ok Lo togliamo perché Faccio schifo E Niente, ora mi sto un po' allenando No, aspetta Era il secondo vlog Sì, dopo quello di A casa con tre Sì, sì, sì Esatto Vabbè Ci vedremo quando scenderò Ciao Cheso, ecco No, no, assolutamente La musica è la mia droga Però ti voglio parlare Di quelle situazioni appunto familiari Che accennavamo prima Ma c'è sempre quando si vede il mio caffello Ma ecco Eccolo Ecco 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 Di raggiungiamo i 5 like per un prossimo vlog Raggiungiamo i 5 like per un prossimo vlog Un prossimo vlog Ok Approssimate tutto Approssimate tutto E ci vedremo quando avrò E quando saremo già A Milano Fatto Siamo arrivati Un ticci in bici Un ticci in bici Sempre qui col mio Bel coso Col mio bel cappello Andiamo dentro Perché qui tante persone Mi stanno guardando male Ciao Non ci sono riuscito Veramente Fanno queste robe qui Nello spettacolo Un ticci in bici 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 Grazie a tutti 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 Grazie a tutti